Signore, te l'ho promesso, voglio salutare tutti i fan del Vinico Fabio, il più bello d'Italia, anche se non è il più bello d'Italia, perché il più bello d'Italia sono io, sono sicuro che siete gente intelligentissima, bellissima, vi saluto e vi voglio bene, ed è la pagina fan più bella del mondo.